Questa sopravvicina è là. Perché nell'osservanza dei comandamenti impari ad amare Dio e il prossimo come Cristo ci ha insegnato. Siete consapevoli di questa responsabilità? E voi, padrino e madrina, siete disposti ad aiutare i genitori in questo compito così importante? Sì. Caro Dario, con grande gioia la Santa Chiesa di Dio ti accoglie e in suo nome io ti segno con il segno della croce. Dopo di me, anche voi, genitori, padrino e madrina, farete su Dario il segno di Cristo Salvatore.
Dio, che nell'umiliazione del tuo Figlio hai risollevato l'unità della sua caduta, donaci una rinnovata gioia pasquale, perché liberi dall'oppressione della colpa partecipiamo alla felicità eterna per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo Figlio, che è Dio e che regna con te nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Dal libro del profeta Ezechiele. In quei giorni uno spirito entrò in me, mi fece alzare in piedi e io ascoltai colui che mi parlava. Mi disse: figlio dell'uomo, io ti mando ai figli di Israele, a una razza di ribelli che si sono rivoltati contro di me. Essi e i loro padri si sono sollevati contro di me fino ad oggi. Quelli ai quali ti mando sono figli d'astarti e dal cuore indolito. Tu dirai loro, dice il Signore Dio, ascoltino o non ascoltino, dal momento che sono una genia di idee, sapranno da Dio che un profeta si trova in mezzo a loro. Parola di Dio. I nostri occhi sono rivolti al Signore. A te alzo gli occhi, a te che sei nei cieli. Ecco, come negli occhi dei servi alla mano dei loro padroni. I nostri occhi sono rivolti al Signore. Come gli occhi di una schiava alla mano della sua padrona, così i nostri occhi al Signore nostro Dio, finché abbia pietà di noi. I nostri occhi sono rivolti al Signore. Pietà di noi, Signore, pietà di noi. Siamo già troppo sazi di disprezzo, troppo sazi noi siamo nello scherno dei potenti quali dei gatti aperti, del disprezzo dei superbi. I nostri occhi sono rivolti al Signore. Dalla seconda lettera di San Paolo Apostolo ai Corinzi. Fratelli, affinché io non monti in superbia, è stata data alla mia carne una spina, un impianto di Satana per percuotermi, perché io non monti in superbia. A causa di questo, per 3 volte ho pregato il Signore che l'allontanasse da me. Ed egli mi ha detto: ti basta la mia grazia, la forza infatti si manifesta pienamente nella debolezza. Mi vanterò quindi ben volentieri delle mie debolezze, perché mi muore in me la potenza di Cristo. Perciò non mi piacciono nelle mie debolezze, negli oltraggi, nelle difficoltà, nelle persecuzioni, nelle angosce sofferte per Cristo. Infatti, quando sono debole, è allora che sono forte. Parola di Dio. Lo Spirito del Signore è sopra di me. Mi ha mandato a portare ai poveri i miei evangeli. Il Signore sia con voi. Dal Vangelo secondo Marco. In quel tempo Gesù venne nella sua patria e i suoi discepoli lo seguirono.
giunto il sabato, si mise a insegnare nella sinagoga e molti, ascoltando, rimanevano stupiti e dicevano: da dove gli vengono queste cose? E che sapienza è quella che gli è stata data? E prodigi come quelli compiuti dalle sue mani? Non è costui il falegname, il figlio di Maria, il fratello di Giacomo, di Ioses, di Giuda e di Simone? E le sue sorelle non stanno qui da noi? Ed era per loro motivo di scandalo. Ma Gesù disse loro: un profeta non è disprezzato se non nella sua patria, tra i suoi parenti e in casa sua. Egli non poteva compiere nessun prodigio, ma solo impose le mani a pochi malati e li guarì, e si meravigliava della loro incredulità. Gesù percorreva i villaggi dintorno, insegnando. Parola del Signore. Abbiamo liturgicamente cantato il nostro benvenuto a Dario e alla sua famiglia, oggi che ritroviamo a margine anche di queste parole del Signore. Abbiamo la gioia in questa tarda domenica di luglio di accompagnare nel suo ingresso nella grande famiglia di Dio il nostro piccolo fratello, che da oggi verrà chiamato giustamente e diventerà a tutti gli effetti membro della grande famiglia di Dio, appunto, che è la Chiesa. Fratelli miei, è con la consapevolezza che stiamo sviluppando in queste domeniche di tempo ordinario, leggendo il Vangelo di Marco, che ci accingiamo anche con gioia a celebrare il battesimo di Paolo. Vi ricordate, domenica scorsa abbiamo sottolineato come la salvezza del Signore vuole passare attraverso la nostra materialità umana. Vedete, se il Signore avesse voluto trovare altre strade avrebbe potuto farlo tranquillamente. Lui ha scelto di voler redimere l'uomo nella sua integralità, nella sua interezza. Non è solo una questione di anima che se ne va dal corpo e il corpo se ne va allo sfascio nelle viscere della terra. Altrimenti saremmo nati spiriti, fantasmi saremmo nati. Il Signore ci ha dato questo corpo non come prigione dell'anima, togliamoci per buona pace del povero Platone quest'idea dalla testa. Il nostro corpo è tempio della presenza di Dio. Dario, oggi, come ciascuno di noi che siamo stati battezzati, diventa tempio. Cos'è il tempio? Il tempio è il luogo dell'incontro con Dio. Ogni uomo su questa terra è figlio di Dio, ogni uomo su questa terra è amato da Dio. Ma chi è battezzato nel nome santissimo di Gesù Cristo, del Padre e dello Spirito Santo, diventa sua dimora, diventa suo spirito, proprio come quella Maria Santissima, di fronte alla quale oggi, caro Dario, affiniamo le vicende della tua vita, affiniamo te, la tua famiglia, i tuoi cari, davanti alla Madonna di Provenzano, così come ella, lei, Maria, fu tempio della presenza di Dio, contenendo in sé tutta la potenza dell'Altissimo, così ogni cristiano, fratelli miei, diventa presenza di Cristo. Presenza di Cristo che dovrebbe essere non solo rispettata, ma riconosciuta nel nostro cammino quotidiano. Perché tante volte noi, nell'umanità delle persone che ci stanno accanto, come anche nell'umanità della Chiesa, ne facciamo motivo di scandalo. Scandalo non significa qualcosa di cui vergognarsi. Scandalo, in greco, significa offuscato. Avete sentito quando Marco, riferendo appunto l'atteggiamento dei nazaretani, gli abitanti di Nazaret, noi siamo a Nazaret in questa scena, avevano scandalo, rimanevano stupiti dell'insegnamento del Signore, ma era per loro motivo di scandalo il fatto che Lui fosse uno di loro, il fatto che Lui fosse quel ragazzino che avevano visto crescere, nascere no, ma crescere in mezzo a loro. Era il figlio di Giuseppe, famosissimo Giuseppe a Nazaret perché era un falegname, sì, ma Giuseppe non era un falegnamento tipo Geppetto, Valvo di Pinocchio. Giuseppe era, si direbbe oggi, un piccolo industriale, insomma era un personaggio notevole anche per la sua bravura, era quasi un artista oltre che un artigiano. Per cui era conosciutissimo a Nazaret Giuseppe, lo sappiamo per certo.
sapevano le vicende l'uno dell'altro, o spesso, come succede nei paesi, tutti sapevano molto più anche di quello che realmente succede, perché nei paesi succede così, no? Non solo si sa quello che succede, ma anche di più di quello che succede. Io lo so, quando si dice, io lo so, questa è la mentalità del paese. Per cui figuriamoci se questi nazaretani non avevano standard, cioè non era per loro uno stato, l'umanità del Signore. Lui era figlio di Giuseppe, di Maria, i suoi fratelli e le sue sorelle, guardate bene, per gli ebrei fratello e sorella significava appartenere allo stesso clan, quindi potevano essere cugini, biscugini, non è detto, non era Gesù era figlio unico, ci mancherebbe altro, però ecco, tutti questi personaggi erano tutti appartenenti alla sua cerchia familiare, ai suoi parenti, quindi erano chiamati fratelli e sorelle. Come dire, ma come può essere questo il Messia, quello che tutto sommato conosciamo fin da quando è piccino? Vedete, noi uomini, non solo i nazaretani di allora, ma anche noi oggi, a distanza di 2000 anni, siamo più disponibili ad accogliere i segni di Dio in eventi cosiddetti soprannaturali, un po' scenografici, spettacolari, andando alla fine del mondo a cercare eventi sensazionali come apparizioni, rivelazioni soprannaturali, anziché vedere la presenza di Dio nel quotidiano, nel normale, in quella umanità, in quella carne che il Signore ci ha messo addosso e che pur nella sofferenza, tante volte, la sofferenza con la quale la nostra carne purtroppo tante volte è trafitta, lì si manifesta la presenza salvifica di Dio. Siamo più disposti a ricercare e a rivedere Dio lontano da noi, quel lontano che tutto sommato non ci fa scomodo, perché rappresenta né più né meno che una vacanza spirituale, come le vacanze che facciamo per riposarci dal lavoro o dalla scuola, anziché rivedere il Signore in quel quotidiano vivere, in quelle persone che ti ha messo accanto, i segni della sua presenza, i semi del suo spirito che egli semina a piene mani, anche qui in mezzo a noi, nelle nostre famiglie, nella nostra parrocchia, nella nostra città, nei luoghi dove quotidianamente viviamo e lavoriamo, c'è la presenza dello Spirito. Ma se questa presenza dello Spirito non viene riconosciuta e non viene valorizzata, fratelli miei, il rischio è che la Chiesa muoia. Sì, possiamo battezzare chi volete, anche una folla di bambini, magari saremo tutti contenti, tanto non intendiamoci di tanto. Ma se questo spirito che inabita nel nostro corpo, in quella nostra carne, vi ricordate come dicevamo domenica scorsa, citando Ireneo di Leone, quella carne che vuole essere cardine della salvezza, caro salvis caro. Se noi non riconosciamo i segni che il Signore manda, semina a piene mani in questa nostra quotidianità, la Chiesa muore qui assieme, certamente, perché la Chiesa non muore nello spazio dell'eternità, perché la Chiesa arriverà sicuramente fino alla fine dei tempi quando il Signore tornerà a giudicare i vivi morti. Allora quando il Signore tornerà non ci sarà più bisogno né della Chiesa né dei sacramenti, né del Papa né dei Re, che liberazione. Ma finché siamo credenti su questa terra, la Chiesa ci sarà sempre come sacramento della presenza di Cristo, ma sarà laddove si cercherà Cristo, laddove egli potrà operare i suoi prodigi che parlano di lui come salvatore, non come prestigiatore. Perché il problema dei nazaretani era questo, che quest'uomo per loro così comune, così normale, così appeso alla loro quotidianità, si proclamava il Messia. Non era tanto che facesse dei gesti prodigiosi, non era quello il problema. Hold this, I'm going to look through the back and see if it's... Do you have any chewing gum? Tutti si dice stasera uscirà questo e quest'altro di contrario. Qualcuno ci indovina, qualcuno no. E allora quello che ci indovina ha dei poteri soprannaturali. No, gli andava bene. E così come a questi santoni che giravano al tempio di Gesù e dicevano ogni tanto gli andava bene, ogni tanto gli andava male, e allora quello che gli andava bene aveva dei poteri soprannaturali. No, I need to stick. The tape, I want it to stick. Ma che questo si proclamasse Salvatore, che compisse dei
adhesive, tape, stick without holding. You have a gum? No, I don't have a gum. Grazie. I just You have tape? No. I never thought of this. This will work. Grazie. It's better than holding it. Mi viene in mente una versione simpatica di Maria Madre Grazia che ho sentito pochi giorni fa, dai morti sarà il suscine, un Padre Eterno Spirito. Giovedì sera ho sentito una versione veramente simpatica e tutto sommato dentro vedi la sapienza popolare come riesce anche a cogliere il senso profondo delle cose. Un Padre e tanto Spirito. Alla fine no, dice un Padre e tanto Spirito, e qualcuno senti il Padre e tanto Spirito, ce ne vuole tanto, ce ne vuole veramente tanto di Spirito. Il problema è che questo Spirito c'è e c'è tanto nella nostra quotidianità, siamo noi che non siamo capaci di riconoscere. Allora caro Dario, perché sennò davvero l'ora si fa tarda, il padre incombe, noi oggi ti auguriamo per la nostra preghiera che il Signore veramente ti ricolmi del suo Spirito, e sicuramente lo farà, perché l'ha promesso, ci ha detto io sarò con voi fino alla fine del mondo, e sarà sicuramente con te ogni giorno della sua vita. Lui con la sua grazia, con la sua forza, con quella fiamma dello Spirito che come fiamma che arde da questo cielo pasquale, segno della risurrezione di Cristo, sarà sempre qui, disponibile ad illuminare ogni giorno della tua vita. Ma non solo Lui con la sua forza, ma Egli oggi ti dona anche la compagnia dei santi. Maria Santissima, sua nostra Madre, i nostri santi del cielo, ma anche quei santi. Okay, the candy seems to be working. It's sticking to the glass. Noi che siamo qui, voi che siete qui, siete la sua famiglia, siete i suoi I don't know how long it'll last. non siete qui come tutti spettatori, come di fronte a un palcoscenico, fratelli miei, ma siete qui per prendervi seriamente l'impegno, insieme ai suoi genitori, al padrino e alla madrina, di dimostrare a Dario, prima ancora coi fatti che con le parole, che è possibile spendere la nostra vita per amore e che l'amore vince tutto, l'amore vince anche la morte, l'amore vince anche il male, l'amore vince tutto e soprattutto quando è nel quotidiano, nel semplice della tua vita, senza stare ad aspettare chissà quale rivelazione strana. Il Signore si manifesta nel nostro quotidiano, nel nostro. E allora quando ci sarà, che ci sarà qualcuno disponibile ad accogliere il Signore dell'oggi, fratelli miei, la Chiesa sarà qui, la Chiesa con la sua umanità scandalosa sì, ma necessaria per parlare al mondo della bellezza del Gesù, la bellezza della salvezza del Signore, quella salvezza di cui oggi caro Dario penserà a parlare. Che si rinfresca la testolina, sta tranquillo, non ti preoccupare, auguri a tutta la tua famiglia, che il Signore vi accompagni e vi benedica sempre. Fratelli, invochiamo la misericordia di Cristo, nostro Signore, per Dario, chiamato alla grazia del battesimo. Sesta Troisi, Maduro Abundantiano. Diciamo insieme, ascoltaci, Signore. Perché questo bambino sia illuminato dal mistero della tua morte e resurrezione, rinasca nuova vita e sia incorporato alla tua Santa Chiesa, noi ti preghiamo. Perché con la grazia del battesimo e della confermazione diventi fedele discepolo e testimone del tuo Vangelo, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Perché da te guidato cammini in santità e giunga alla vita eterna, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Perché
genitori, il padrino e la madrina. Diamo a lui, con il tuo aiuto, una chiara testimonianza di fede, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Perché custodisca sempre il tuo amore e la sua famiglia, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Perché tu ravvivi in noi la grazia del battesimo, noi ti preghiamo. Ascoltaci, Signore. Ti affidiamo anche la misericordia di Dio, in grato ricordo tutti i nostri cari defunti, in particolare in questa celebrazione i nostri fratelli Vittorio e Mauro, perché vivano in eterno. Preghiamo. E invochiamo l'intercessione dei santi su Dario e su tutta la Santa Chiesa. Santa Maria, Madre di Dio, San Giovanni Battista, San Giuseppe, Santi Pietro e Paolo, Sant'Anzano, Santi tutti di Dio. Dio, tu hai mandato nel mondo il tuo Figlio per distruggere il potere di Satana, spirito del male, e trasferire l'uomo dalle tenebre nel tuo regno di luce infinita. Umilmente ti preghiamo, libera questo bambino dal peccato originale e consacralo tempio della tua gloria, dimora dello Spirito Santo per Cristo nostro Signore. Dario il tuo vittorio segno di salvezza, ti fortifichi con la sua potenza, Cristo Salvatore, che vive e regna nei secoli dei secoli.
per chi poi deve pulire il vetro. Lo so. Provenzano.